Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Verso di me, la carità che sempre mostrasti al prossimo nella tua vita, le parole di pace, di conforto, il santo consiglio che prodigasti a tutti, mi spingono verso di te, specialmente ora che sei grande in cielo, o avvocata dei casi disperati. Davanti alla tua potenza la morte indietreggia, il cieco riceve la luce, lo zoppo si raddrizza, il paralitico è risanato e tutte le infermità dell'anima e del corpo scompaiono. Soltanto io non sarò consolato per tua intercessione, non voglio, non posso crederlo. Anch'io spero fermamente nella tua protezione, nel tuo intervento presso Dio e sono certo che ritornerà la pace nel mio cuore e la grazia che imploro. Mi sarà concessa. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Di Rita al nome fuggono febbri, ferite e peste, morbi, dolori, demoni e grandine e tempeste, ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi, porgi aiuto, La prole implori, e tornano i morti, a nuova vita, non recandanno i fulmini, né il terremoto, o il fuoco, lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Santa degli impossibili, la Spagna ti proclama, t'ammirano altri popoli, cascia, il tuo nome acclama, ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi, porgi aiuto, La prole implori, e tornano i morti, a nuova vita, non recandanno i fulmini, né il terremoto, o il fuoco, lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Al divin padre, e al figlio, sia lode, gloria, e onore, lode, per tutti i secoli, al sempiterno amore, ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi, porgi aiuto, La prole implori, e tornano i morti, a nuova vita, non recandanno i fulmini, né il terremoto, o il fuoco, lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Segnasti, Signore, la tua serva Rita, con il sigillo della tua carità e passione. O Dio, che ti degnasti di donare a Santa Rita tanta grazia, che amò i nemici, e nel cuore e sulla fronte portò i segni della tua carità e passione. Ti preghiamo, per i suoi meriti e la sua intercessione, di concederci la grazia di perdonare ai nostri nemici, e di meditare i dolori della tua passione, cosicché conseguiamo il premio da te promesso. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e della tua carità e passione.